A volte, solo l'amore più autentico e viscerale per un figlio possiede la forza di scuotere ciò che per troppo tempo è rimasto nascosto nel silenzio, occhi chiusi, compromessi ingoiati, parole mai pronunciate. È l'unica energia capace di risvegliare chi si è abituato al dolore, pensando che fosse l'unico modo per tenere in piedi ciò che restava o appariva come una famiglia. Ciao, sono Rossana e oggi voglio condividere con te una storia intensa e profondamente commovente. Una storia che parla di coraggio indomito e di consapevolezza dolorosa ma necessaria, di verità celate che emergono in superficie e di piccole ma significative rinascite. Luca aveva sempre fatto la sua parte, con una precisione quasi maniacale. Ogni mese, con la puntualità di un orologio svizzero, versava l'assegno per il mantenimento di sua figlia, Giulia. Questo accadeva anche nei periodi più bui e difficili, quando il suo piccolo bistrò nel cuore del centro storico faticava a restare a galla o quando si ritrovava davanti alla dura scelta se pagare la bolletta della luce o effettuare il bonifico a Clara, la sua ex moglie. Lo faceva perché era profondamente convinto che fosse la cosa giusta da fare, la sua responsabilità. Lo faceva perché Giulia, la sua bambina, non doveva assolutamente subire il peso e le conseguenze della loro separazione. Voleva proteggerla, assicurarle una stabilità, per quanto precaria. Ma da un po' di tempo qualcosa non tornava più. Una sensazione sorda di inquietudine si faceva strada in lui. Giulia indossava vestiti vecchi, ormai irrimediabilmente troppo stretti per la sua età e il suo sviluppo. Sembrava sempre più silenziosa e quello che un tempo era un sorriso facile e contagioso, adesso era spesso sostituito da uno sguardo spento, quasi assente. Ma ciò che colpiva Luca in modo più acuto era il marcato contrasto. Clara girava con un'auto nuova di zecca, pubblicava incessantemente sui social foto di cene in ristoranti alla moda, shopping compulsivo in eleganti boutique della città e brevi vacanze in luoghi esotici. Borse firmate, cocktail scintillanti, eventi esclusivi. Ogni volta che Luca provava delicatamente a chiederle spiegazioni, a capire cosa stesse succedendo, lei rispondeva con fastidio evidente, con irritazione, come se fosse lui quello fuori luogo, quello che non capiva la sua nuova vita, quello che esagerava con domande inopportune. Sei il solito, io mi sto ricostruendo una vita dopo che te ne sei andato e tu sei solo capace di accusarmi. Poi, una sera qualsiasi, successe qualcosa che fece crollare ogni residuo dubbio, ogni incertezza che ancora Luca poteva nutrire. La verità gli si parò davanti, cruda e innegabile. Papà, i soldi che dai alla mamma sono davvero per me? Luca si voltò di scatto. La voce di Giulia era fragile, quasi colpevole, intrisa di una sofferenza che lo trafisse. Giulia era seduta sul tappeto del suo salotto, stringeva un libro tra le mani sottili, ma lo guardava con uno sguardo insolitamente maturo, troppo maturo per la sua giovane età. Certo, amore mio, perché me lo chiedi? La sua voce era un sussurro, un misto di sorpresa e crescente apprensione. Perché la mamma mi ha detto che non possiamo comprare vestiti nuovi, che i soldi non bastano, però ieri è tornata a casa con un sacco di sacchetti, tutte per lei, piene di cose nuove, e le scarpe per educazione fisica mi sono diventate piccole. Un brivido gelido, un vero e proprio pugno nello stomaco, attraversò Luca dalla nuca fino all'addome, e quella, purtroppo, non fu neanche la scoperta più dolorosa, né l'unica rivelazione che avrebbe dovuto affrontare. La consapevolezza che sua figlia non avesse neanche delle scarpe adeguate, mentre l'altra spendeva, lo ferì in un modo che mai avrebbe immaginato. Nei giorni successivi, un silenzio denso e pesante prese il sopravvento nella casa di Luca. Non un silenzio vuoto o imbarazzante, ma un silenzio carico di riflessioni profonde, di decisioni difficili da prendere, di pensieri non ancora pronunciati ad alta voce. Era il silenzio che precede una tempesta, ma anche quello che accompagna una rinascita. Decise di chiedere l'affido di Giulia. Non fu un percorso facile. Clara gli inviava messaggi a tutte le ore del giorno e della notte dicendogli che faceva tutto questo solo per ferirla e non per il bene della loro bambina. Ma quando finalmente arrivò il giorno della sentenza, il giudice capì che la madre non stava tutelando Giulia, ma utilizzava i soldi che riceveva per il suo mantenimento, solo per fare la bella vita alle spalle di due persone. Giulia si trasferì a casa del padre con solo un trolley, con una capacità di adattamento sorprendente per una bambina della sua età, si ambientò rapidamente alla vita con Luca.
La stanza, che un tempo era un piccolo ripostiglio, quasi un magazzino pieno di scatoloni impolverati, divenne la sua nuova stanzetta, il suo rifugio personale. Luca la trasformò con le sue stesse mani, con una cura e una dedizione che quasi lo stupirono. Colori chiari e rilassanti alle pareti, una libreria nuova di zecca per libri e quaderni, una scrivania spaziosa per disegnare e studiare, coperte morbide e avvolgenti, e piccole lucine appese che creavano un'atmosfera magica e accogliente. Ogni singolo dettaglio parlava di attenzione, di cura profonda, di amore incondizionato. Luca ogni sera la osservava dormire serena nel suo nuovo letto e in quei momenti di quiete si chiedeva incessantemente come avesse potuto accettare per così tanto tempo di essere un padre presente solo a metà. Era stato lì, sì, una presenza fisica, ma senza mai trovare il coraggio di cambiare le cose davvero, di affrontare la situazione. Ora, finalmente, lo aveva trovato. La rabbia per la scoperta, l'amore per Giulia e la delusione verso Clara si erano fuse in una determinazione inarrestabile. Sembrava che il destino stesse rimettendo tutto a posto. Il suo bistrò iniziò ad avere successo togliendogli il peso economico e Giulia stava crescendo serena e sempre più sorridente. E Clara? Il mondo di Clara, costruito su apparenze e superficialità, iniziò a crollare rovinosamente. Passò dalla furia delle accuse e dei messaggi pieni di rabbia a sparizioni improvvise e silenzi assordanti. Era come se il mondo attorno a lei si fosse improvvisamente sgonfiato, rivelando la sua vuota sostanza. Le amiche, quelle che frequentava per i brunch e gli aperitivi, si allontanarono una dopo l'altra. Il suo telefono, un tempo costantemente vibrante di notifiche e chiamate, smise di squillare. Niente più brunch lussuosi, nessun altro weekend glamour, niente più selfie con filtri patinati per i social, ma soprattutto, e questa fu la sua vera perdita, niente più Giulia. Una sera, quasi un mese dopo l'ultima volta che l'aveva vista, Luca trovò una busta bianca infilata sotto la porta d'ingresso. La riconobbe immediatamente dalla calligrafia nervosa ma inconfondibile di Clara. «Luca», iniziava la lettera, con un tono che non le era solito. «So di aver sbagliato tanto, terribilmente, e non proverò a giustificarmi, perché non ci sono giustificazioni. Pensavo che bastasse esserci, comprare qualcosa di tanto in tanto per Giulia, mantenere le apparenze di una vita perfetta. Ma la verità è che non avevo più idea di chi stessi diventando, mi ero persa completamente». La lettera continuava con una calligrafia tremante. «Mi sono aggrappata a una libertà che era in realtà solo una fuga disperata dalla realtà, un modo per non affrontare me stessa, e ho usato te come scusa, come bersaglio facile, pur di non ammettere il mio vuoto interiore. Ora so che Giulia sta bene con te, e questa consapevolezza, credimi, mi ferisce nel profondo e allo stesso tempo mi dà una strana pace, un sollievo che non credevo possibile. Vorrei che un giorno, spero non troppo lontano, mi perdonasse. E se puoi, per favore, dille che la amo, anche se ho fallito miseramente nel dimostrarlo». Luca lesse ogni parola in silenzio, lasciando che il significato si depositasse in lui. Poi alzò gli occhi e guardò Giulia, che era seduta sul pavimento con le cuffie alle orecchie, completamente assorta nel suo disegno. Le ferite, specialmente quelle dell'anima, non spariscono in un attimo, come per magia. Ma chiamarle per nome, riconoscerle e accettarle è indubbiamente il primo e fondamentale passo verso la guarigione autentica. Qualche settimana dopo fu Giulia stessa a rompere il silenzio che circondava l'argomento Clara. «Papà, posso vedere la mamma?» «Solo un po'. Mi manca, anche se ho tanta paura che sia tutto come prima, che non sia cambiata affatto». La sua voce era un misto di speranza e timore. Luca si avvicinò a lei, si chinò e le prese delicatamente la mano. «Certo, Giulia, lei è sempre la tua mamma e le mamme sono importanti nella vita di ognuno di noi. Sappi una cosa che è la più importante: non sarai mai più sola, mai più. Io sarò sempre qua, ti proteggerò, questo te lo prometto». Clara iniziò a vedere Giulia prima una volta ogni 2 settimane e poi con più frequenza. Riconquistò la fiducia di sua figlia, ridendo con lei seduta all'ombra di una pianta al parco, mangiando un gelato mentre passeggiavano, andandola a prendere a scuola e aiutandola a fare i compiti. Spesso, quando Luca era impegnato nel nuovo locale che stava aprendo, le faceva compagnia la sera per non lasciarla sola mentre si addormentava.
Finalmente era guarita dalla sua smania di apparire e si godeva attimi di felicità accanto a sua figlia, che stava crescendo e che un giorno, da bruco, sarebbe diventata una splendida farfalla, pronta a volare nel mondo. Questo è un racconto che ci mostra come l'amore, quando è puro e disinteressato, possa non solo trasformare radicalmente la vita di chi lo riceve, ma anche, e forse soprattutto, quella di chi lo dona. Questa storia ci ricorda con forza che prendersi cura davvero di qualcuno, a volte, significa anche trovare finalmente la forza e la determinazione di dire basta a situazioni insostenibili. Le storie che ti racconto parlano di verità, di emozioni profonde che ci legano e della speranza che, anche nelle situazioni più difficili, può sempre esserci un nuovo inizio. Se questa storia ti ha toccato il cuore e ti ha lasciato qualcosa dentro, ricordati di lasciare un like, iscriverti al canale e attivare la campanella per non perderti i prossimi contenuti. Ti aspetto con un altro racconto che sa di vita vera, di resilienza e di forza.